come Werner. Parlo correntemente il greco e non soltanto con i vivi. Guido l'automobile che mi obbedisce. Ho talento, scrivo grandi poemi. Odo voci, non peggio di autorevoli santi. Sarete sbalorditi dal mio virtuosismo al pianoforte. Volo come si deve, ossia da sola. Cadendo da un tetto so cadere dolcemente sul verde. Non ho difficoltà a respirare sott'acqua. Non mi lamento, sono riuscita a trovare l'Atlantide. Mi rallegro di sapermi sempre svegliare prima di morire. Non appena scoppia una guerra, mi giro sul fianco preferito. Sono, ma non devo esserlo, una figlia del secolo. Qualche anno fa ho visto due soli e l'altro ieri un pinguino con la massima chiarezza. Benvenuti alla giornata mondiale della poesia 2016, Brindisi alla follia. Omaggio alla poetessa polacca Wisława Zimbowska. Questa sera assisterete a un viaggio, un vero viaggio nella vita della poetessa polacca, premio Nobel per la letteratura 1996. Abbiamo pensato a un viaggio poetico-teatrale, mettendo in scena la vita della poetessa su tre livelli. Alla mia sinistra assisterete al discorso della poetessa durante la premiazione al premio Nobel per la letteratura del 1996. Qui al centro vedrete l'interpretazione delle sue bellissime poesie a cura delle attrici e il tutto sarà intersecato dalla nota biografica della poetessa. Di sfondo qui alle mie spalle le immagini e video creeranno una cornice a tutto tondo a 360 gradi sulla poetica della ironica poetessa Wisława. Io non ho nient'altro da aggiungere che nonché di augurarvi un buon viaggio nella vita di Wisława Zimbowska e oggi alla follia. Grazie.